So di graffi sul cuore, tuttora brillanti rubizze lacrime, o disinvolte concessioni al sorso profano. Vidi con ausilio dei vati il ricamo del medo, tessuto nei tuoi gesti. Scorsi lo squarcio ebrodestrasi sonnecchiare all'ombra ruvida dell'indipendenza, oppure la rincorsa sagrante dei solitari sottovoce, rosicchiare scianza all'amore, al battito fecondo della grazia, alla liturgia impavida del contatto, celebrata dalla vertigine delle tue cellule, vibranti il rimbalzo giusto della vita. Canto l'inno ridondante dell'onda di poesitarsi altrove. Invoco l'india presenza che ti accudisce l'anima, soffiarti sul viso la perla lucente dell'inizio. Eterna memoria del passaggio da Dio, prima di sottrarti alle trame del fatto. Prego l'umida voglia del tuo ventre banchettare la corte del Supremo. Dico la tua reggine premia il percorso dell'Ade, sontuosa soglia per il battito in festa e il mio risveglio. Attendo, provvistato dai sensi, gozzovigliarti dentro la fiducia per un ritorno a casa. Grazie a tutti.